Pronti! Partito! Non brillanti Travicolo e Rienaferro e allora Truffacuori è in vantaggio Travicolo che cerca comunque di recuperare che corre preferibilmente in testa, allora Sacriportus va su Truffacuori Travicolo che si copre avendo all'esterno Rock of Veio in corda Rienaferro in coda Fjardskrai Sul passo Sacriportus sfonda su Truffacuori avendo all'esterno Travicolo Rienaferro Fjardskrai e Rock of Veio si alza un po' terreno ben soffice Sacriportus allunga da Truffacuori che all'esterno Travicolo Fjardskrai che all'esterno Rock of Veio in corda Rienaferro addirittura Travicolo preme ai lati di Sacriportus i due allungano della Truffacuori che è lì poi Fjardskrai con all'esterno Rock of Veio in coda in corda Rienaferro Travicolo che attacca e passa su Truffacuori Fjardskrai Rock of Veio ora prova Fjardskrai Travicolo Travicolo in vantaggio in seguito da Fjardskrai e Truffacuori Travicolo in vantaggio ci prova Fjardskrai a fil di palo Travicolo e Fjardskrai Viscini davanti a Truffacuori da rivedere rivediamola Travicolo all'interno e Fjardskrai di fuori che guadagna Terreno a vista d'occhio e sul palo bella questa foto ma potrebbe anche averlo coperto proprio sul palo e qui c'è quasi parità signori è super stretta questa foto al limite della parità al limite della parità dalla postazione centrale è tutto grazie a tutti